qui è gioia che vi parla live dalla mente di rally alzatevi in piedi e fatevi sentire rabbia lasciatemi fare paura paradenti amici disgusto no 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 non è nostro tristezza is in the house arancione chi ha cambiato colore alla console ciao oh cielo io sono ansia dove metto le mie cose grazie